Ciao a tutti ragazzi sono Infiltrator e ben attuali in questo nuovo video Oggi, secondo video con la webcam su Minecraft dopo tanto tempo E dopo un sacco di tempo torna nel canale Tonino Oggi faremo una bella sfida nelle Threat Wars Ovvero, faremo un pochettino di solo E chi arriverà più in alto nelle gradatorie avrà un punto Il primo che arriverà a 3 punti vince la sfida E se io perderò dovrò fare il lyric video della canzone Quella canzone di mer**a di Joker Boom Baby Bye Ma chi me l'ha fatto fare? Dio santo non lo so Semplicemente chi muore per primo da appunto all'altro Se c'è si fa semplicemente così il primo che arriva a 3 punti vince E nulla, io direi che dopo aver failato malamente il parkour Direi che possiamo andare subito nel primo game Ok, perfetto, eccoci nel primo game Ok, allora adesso subito dopo aver preso i materiali qua E... andiamo qua rapidamente e cerchiamo di uccidere questo qua Allora, ricordiamoci la sfida che comunque Allora, ok, te non sei quello accanto a me E anche qui... no, questo mi sa che bravo Eh, mi sa anch'io Mi sa anch'io perché Mi hanno già distrutto il tesoro Eh, sì Vabbè Io mi sa che già muoio O forse no O forse no, non lo so No, mi sa che muoio Mi sa che muoio Madonna, questo Oh, porco... E niente, sono morto 1-0 per te Ok, seconda partita Stavolta siamo nella mappa Sway Che è una di quelle che un pochettino... Cioè, non mi piace perché le usule sono abbastanza lontane tra loro E allora, dopo diciamo che... Che ho trovato Gesù in persona Nella prima partita Vediamo perlomeno di fare un pochettino più strada qui Ah, allora c'è il grigio Ok Eh, io... Io diciamo che... Che dovrei aver fatto col mio vicino Diciamo Mori, str***o Ok Perfetto E finalmente una kill la sono riuscita a fare oggi Chi è sto benedetto cristiano magenta? No, come? Con che legge della fisica mi ha preso? Ah, mi sa che devo scappare Sì, infatti sta venendo Non ci vedo Vabbè, ho levato... Io ho tutto il vetto No, scusami Non ci lo faccio Non ci lo faccio Non ci lo faccio No, penso... No, penso che questo primo game lo faccio io Ah, penso Eh... Oddio Andiamo C'ho uno dietro Ma fa lo stesso Il punto è mio Guarda, sono morto subito dopo di te 1 a 1 Vai, passiamo alla terza partita, dai Ok, perfetto Terzo game di oggi Finalmente siamo in una mappa abbastanza decente Eh, sì, perché solo le user sono tutte vicine Poi puoi rushare chi c***o vuoi Che volendo puoi anche andare nel... Nel coso che sta la tua destra o la tua sinistra Che sta di lato Con 32 blocchi Eh, io mi... Io mi sa che c'ho uno bravo Eh, sì È buono Riesco a prendere nemmeno uno Si vede proprio che da mesi che non gioco Ah, io mi sa che ho perso Io... Ah, questo l'ho perso ufficialmente Cioè Mi sa... Mi sa punto tuo Però almeno posso distruggere il tesoro No, perché sono un c***o E vattene via, Dio santo Fammi andare allo shopping No, guarda Ah, piuttosto mi but... Eh, niente Punto tuo Forse la riesci a vincere Bravo GG E niente 2 a 1 Eh, infatti Fortunatamente non valeva 2 Eh, infatti Sennò sarebbe stata già una cosa bruttissima Vabbè Passiamo al quarto E speriamo non ultimo game Ok Quarto game E speriamo non ultimo Il giallo c'ha la skin di una mucca Speriamo che sia scarso Ma così per dire Ma c'è ancora quella roba bellissima Che tempo fa c'era? No, non c'era No, eh, niente No, ci ho provato un'altra volta E non è servito un c***o Eh, madonna Era una roba troppo p... Cioè, soltanto nella mappa Neibur lo puoi fare ancora Perché il generatore e lo shop Sono abbastanza vicini Sono vicini Lo shop Eh, soltanto lì però Ok, perfetto Sono riuscito a farmi la spalla in tempo Contro questo No Ah, quindi sei il verde No, sei il verde Ah, allora sei il gold No, hai amma Pistra qui d'ora Ah No, no Io No, c'è C'è No, c'è Sai chi è il rosso? È quello che mi ha ucciso nella prima partita Cazzo Questo non ci voleva Guarda, lui sta venendo Buonasera No, te morisse Tanto Tanto viene Tanto viene il Tanto viene qua Ma è qui c'è fortissima Scappa Ah, intanto qua c'ho il verde Ah, io spero soltanto di morire Dopo di te Cioè non mi frega un cazzo della vittoria Voglio soltanto pulire Dopo di te Il verde si è fatto in chain E io faccio così E non è servito un cazzo Perché qua ci sono solo due diamanti Ok Distrutto Distrutto tesoro al verde Ok, riesco a farmi in chain pur io Dai, muori Anto, muori Anto Era rimasto solo il rosso col tesoro Undici diamanti No Ah no, ma questo è nudo C'era il rosso nudo qua Madonna, mi sono preso un infarto Madonna Madonna Allora Faccio Cazzo Minchia Eh, una sfiga Allora, il rosso Se ne sta andando dalla base E io me ne approfitto Ok Da ora è Skywars No, Skywars nel senso che Tutti, tutti non c'hanno il tesoro Eh, rosso stranamente è ancora nudo Ma secondo me si farà full iron presto No Si è fatto in chain Si è fatto in chain stranamente Ma mi sembra strano che non ci abbia Che ci abbia pochi diamanti lui Beh, su quello hai fatto bene No Pezzo di merda C'è anche il rosso al centro Ah, fu Ah, si è fatto full iron anche lui Allora io vi lascio combattere tranquilli Però c'è una spada di merda Ma se mi sei in mura No, se ci sto io Soltanto io contro il te è un problema E andiamo E andiamo E andiamo E andiamo E andiamo, pareggio Ma che mazzo di te Ma è rimasto masciatissimo Eh C'è un mezzo, c'è Un mezzo cuore e due cuore e mezzo Madonna Ma è una roba È una roba bellissima Potenzialmente potrei non fare il video Dio santo E adesso sai qual è la cosa La notizia migliore Sono full diamante Minchia Ok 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 Vediamo se perlomeno riesco a capire C'è sta partita pazza Dio santo Stanno andando a casa tua In casa mia Ma tanto entrambi non Non abbiamo il tesoro Quindi perché dovrebbe venire da me Fa lo stesso Oh anch'io c'ho le Anch'io c'ho le palle Anch'io Secondo me vuole cercare di buttarmi giù Probabile Abbassa No lo stronzo Lo stronzo Lo stronzo E niente Vabbè Fa lo stesso Fa lo stesso L'importante era morire dopo di te E questo è quello che conta 2 a 2 Madonna Che culo di merda Che ho avuto Madonna mia Adesso passiamo al quinto e ultimo game di oggi Che deciderà tutto Se dovrò fare l'iric video di boom baby oppure no Ok Quinto e ultimo game di oggi E meraviglia delle meraviglie Non c'ho il vicino Che culo Io penso di avere il vicino che è tipo Gesù Ne speriamo Minchio che palla No scherzavo Ero un scherzone di merda Non ci credi No mi volevo nascondere Perché così In modo se ti buttava giù Ti rompevo il tesoro Mentre che cadevi Volevo fare la roba stronza Mi sa cantata in casa mia No perché sta ancora da te Potrei avere l'occasione di finirla lì Sempre se non lo fallai prima E che palla E allora significa che devo vincerla io la sfida in questo modo Tu cazzo vai Sii E andiamo Non devo fare il video E andiamo E andiamo Mamma mia Madonna Ma non sapevo nemmeno che era il rosso Dio santo Mori bastardo E andiamo E andiamo Madonna che tortura aver vinto sta partita Dio santo E direi che con questa vittoria si può tranquillamente chiudere il video qua Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Fatemi sapere se volete che Se volete che porto altri video con Anto E nulla Purtroppo per lui per adesso non dovrò fare L'idec video di Boom Baby E nulla ragazzi Ci vediamo in un prossimo video E io vi saluto Ciao ragazzi